Non l'hai fatto? Non ho nevo quella nota, è stata pratica? Siamo ragazze uniche, facciamo fino a tipiche, tre super donne mitiche Eccosi qui tauntil, combattiamo accanto a voi, che ne diresti di imparare a calzare? Siamo come i grandi eroi, soprattutto in tonata, tranquilli ormai chi siamo noi? E' una sua tutta! Eccosi qui tauntil, ma come ti permette? Siamo davvero coraggiose, contro le forze più contiose, sempre dolci ma grittose Eccosi qui tauntil, eccosi qui tauntil E' completamente sconata, non è vero, non è vero, non è vero male